Salve a tutti i sannuali, come divertimento, picchiamo clip dalla mattina fino alla sera, seguitemi. Salve a tutti i sannuali, per una tua mente folla dopo l'altro Bunny... Ovv possible! Aaaaah, aaaaah ma palla! Congratulazione! Eeeh! Ahahahè, bello! Ahahahah! Una po', sfoganza, t'ero detto quest'ignor! realtà a ahahah allora ok anche un tecnic adecca sarai ex ciao a a a a